C'entro anch'io, c'entro anch'io. Di nuovo c'entro anch'io, di nuovo qui, ben trovati a tutti. Arriva un politico di Sant'Orsola, una bella opera conservata nel Museo Diocesano della nostra città. Poi le nostre incursioni dialettali. Questo pregevole politico appartiene al seminario diocesano ed è collocato nel complesso di San Pietro in Oliveto. Le 3 tavole facevano parte di un politico più ampio che doveva comprendere almeno altre 2 tavole con santi. Nel dipinto sono assenti i simboli del martirio di Sant'Orsola, la palma e la freccia. La santa viene rappresentata in vesti regali a simboleggiare l'alto lignaggio, circondata dalle vergini sue compagne, regge i vessilli britanni, mentre i volti dei santi Pietro e Paolo risaltano grazie ad un forte gioco chiaroscurale. Orbene, sempre in tema di cucina, un po' come nella puntata di ieri, se si dice che una persona ha una panza senza fonte, gna chiusi duro, che vuol dire? Che significa? Mali e Irma, piazza San Marco qui a Venezia, si stanno applicando sul dialetto. Ho messo la mano sulla spalla della figlia, posso? No, potevo, che magari la figlia è fidanzata, è sposata. No, hawaiano. Hawaiano, dove sta l'hawaiano? No, non sta qui, mamma. Ando avanti. Panza senza fondana. Fondo, gna. Gna. Così duro. Chi così dura? Ripetiamo tutto, ripeti, vai, panza. Panza senza fondana, se sudura. Così duro, brava, ma sto a sudare 7 camicie. Panza, cosa panza? ¿Tienes panza? La panza. Oh! Pochita panza. Ravioli, no, mucho raviolis. Tanti ravioli, tanta pasta. Va bene. Grazie, buon proseguimento. Bye bye, aloha. Pietro Mestrino in piazza San Marco, poveretto, appena finito di lavorare e si sta. Com'è andata la giornata qua oggi? Pesante perché tanti ombrelli qua piova. Perché stamattina un po' ha piovuto qui. Ragazze di Brescia, quando verrete a Palazzo Ducale qui a Venezia, nelle sale, cercate Pietro che vi stregherà con gli occhi. Ma qual è la cosa bella e la cosa difficile del tuo lavoro? La cosa difficile sono i francesi, molto sinceramente. Sì, che c'hanno i francesi? Sono antipatici, che fanno? Non sono ubbidienti. Arroganti, snob, cattivi però. Bresciani invece sono simpaticissimi. Pietro, guarda qua, leggi qua. Pensa senza fondo. Pensa. Panza, sono dislessico, non mi rompo. Ok. Panza senza fonde, chiusura. Sì, quello. Chiusura. Quello. Sì. È quello. Panza, hai capito cos'è, Pietro? Panza è sostanza. Uomo di panza, uomo di sostanza, ma tu non hai panza, ma sei di sostanza. Panza, ciccia, pancia senza fondo né cucitura. E questo è il modo di dire, come dire di uno che si strafoga di cibo, perché ammazza, quello mangia talmente tanto che sembra che non abbia né fondo né cucitura. Io sono così. Sì, cioè mangio ma sono scheletrico. Ragazze, non invitatelo a cena. Bagnato. Non invitatelo a cena, che questo dovete far mutuo. Grande Pietro, tante cose belle. E viva Piazza San Marco e viva Pietro, alla prossima, ciao! In cuore non posso andar più via, perché Venezia mia mi hai fatto innamorare.